io sia nascut nel quartier do Porte, sia un enfant de la carriera Bavas. Durant l'inia o recerca per la mia famiglia mi hai visto che infatti aveva un piccin segreto su due fratelli della mia area migrant, perché infatti per la guerra del 14 si sono ritrovati che erano dunque degli italiani e che erano non ancora francesi, e dunque uno ha deciso di battagliare per la Francia e l'altro ha deciso di battagliare per l'Italia. Frédéric Belboasque fa parte daquela nova banda da Tournisarte, generazione decomplessata che ha donato al teatro un bel dinamisme e una nuova dimensione. Tant discrete e modeste in la vita che serius coraggiosa, aquel giovane artista n'a donat appuntamento un 17 de matin proche del teatro Francis Gag in Villa Vieja sulla plaza Giorgi Tasso. Ben, per io è un po' come una seconda maio, perché siamo davanti all'anziana entrata del teatro Francis Gag e après aveva anche la biblioteca municipale di Giorgi Tasso. Allora, possiamo dire che Francis Gag è la mia vita di Nisarte a Ura, ma Giorgi Tasso è il primo che mi ha parlato di Nisarte, perché eri alla scuola. Per presentare un po' Giorgi Tasso, era un uomo che alla sua ritirata era un poeta, ma alla sua ritirata si è messo a fare qualche atelier per i piccoli, per imparare la lingua. Per io è qualcosa di importante perché è quello che mi ha permesso di imparare che il mio padre parlava l'unisarte. Perché denandaco lo sapevi pas. Perché la lingua era la tua lingua materna, ma che era la tua lingua grand materna, ma era pas utilizzata a Maio. No, è come una maggior parte dei Nisarte, è la lingua che ha saltato una generazione. Ouais. E gli già ne parlavano più a partire dei parenti. Ma il mio padre ha tutto usato il francese per parlare la mia madre e il mio barba, ma non ha mai utilizzato l'unisarte. Allora che io, il suo padre che era italiano, quando è arrivato a Nice, ma il mio padre mi dice tutto, mio padre non parlava pas un mot di italiano maillon, parlava tutto unisarte. Era una lingua di integrazione. Esatto, una lingua di integrazione. Et après l'escola materna si siamo pas in avanza. Allora mi si dice fanno dei corsi di Nisarte, allora è piato l'unisarte. All'entamenada era giusto per vedere, per mi dire va vedere senza d'una e finalmente mi si è ritrovato dentro e si dice a come mi place. Posso parlare un po' di Michel Palanca, che razza di professore era? Alors, Michel Palanca era un professeur, è un po' come tutti i professori di Nisarte, è qualcuno che ti dona l'invoglia di imparare la lingua. Ma senza che gli era di buono, ma la sua maniera di imparare la lingua era di fare dei piccini scenette, perché cura giugare la lingua rende la lingua viva. Allora, la mia entrata nel teatro di Sarte di Francis Gag è stata nel 2006. Infatti, quando ho lasciato il liceo Massena, sono partito a fare dei studi a Antibes. Malheureusement, à quelle époque, n'avions pas de courses même des provençaux. Donc, le ligament et la langue l'avions un peu perdu. Et la mia entrada au théâtre la devi alla mia madre e hai demandato a Palanca e Palanca sul coup m'a dit che hai pas de problème, donc si ho entrato au théâtre in 2006 e la mia prima peça era in dicembre e era la Pignata d'Or.
Ah, Pietro. Era juste un petit rôle, era le rôle come si suona? De Sandro Ribeiro. Qual è i favoriti che ti hanno mai piaciuto delle spicche gioche? Beh, il mio ruolo favorito è semplice sul ruolo di Battistin Caraveu. È io che mi ha fatto partire in viaggio in Russia e per io è stato il mio più grande ruolo. La pesa si suona la demande di matrimonio. Donc, che un nom vient d'une pièce donc une adaptation de la pièce de Tchekhov qui si suona la demande en mariage. Ricevuto un code de téléphone d'un homme qui si suona Bastian Cagnoli et qui lui dit aurei une occasion per vous per la vostra pesa d'ana giuga che la pesa in Russia. Allora suluco la piate per il folle perché non dire come un pied una pesa in Isarta la giuga in Russia è una cava de folle. Bastian Cagnoli ha risuonato ancora un code per dire no ma c'est che vous dire è vertadier. Pudes giuga che la pesa in Russia. Il y a un festival Tchekhov en Russie et vous avez une ciurma qui viendrait d'un autre pays qui est de la Russie per giocare una pesa di Tchekhov e come io sia un Isarte perché non giocare una pesa in Isarte. Le lieu preciso è Syktyvkar, è in Repubblica Komi, è in plein della Russia. Vuol dire che les gens sont contents parce que en République comme sont russes, la langue officielle est le russe, donc mais entendent une autre langue parce que il y a une langue qui si suona l'ukomi et qui est proche de l'estonien et também per elle come è una piccola repubblica è una lingua ufficiale della Repubblica Komi. Donc per elle de veire de gens giuga in un'altra lingua che per notre le français ou per elle le russe ou per elle è normal, è concorrente normal. Donc avions juste une culture sur l'auria per poter udire la lingua in russe, ma è pas concorrente che Geneva per elle. Ben, et après sono venuti qui? Après sono venuti qui. Le viaggio per io era qualcosa di straordinario perché lo meglio che era nato era in Italia. Donc si dire partez in Russie come même au niveau du théâtre per le moment le viaggio lo meglio che abbiamo fatto per giocare una pesa è Sanremo. Donc à partir en Russie à Komako, est-ce qu'on a des extraordinaires? Le mai extraordinaire per nous parce que aquí s'il y a une piscina ciurma, c'est un perdu dans le paysage in Isarte, mais Navao, ça s'intéresse plus parce que visto qu'il y a une festival national, ça s'intéresse plus et comme des princes. C'est un at à Moscou. Non, recebe plus parce que cada repubblica de la fédération de la fédération russe a la sua ambassade à Moscou. Donc on a recebe plus à l'ambassade pour faire une paste, pour même par là l'ambassadeur, per notre era le festival de Cannes. Mais ouais. Donc, siamo entrati a Nizza la Bella nel 2010 e donc siamo entrati alla fin dei miei studi perché il teatro mi piaceva tutto plein di tempo e avevo tutto detto che speravi la fin dei miei studi per o manco provare Nizza la Bella. Cada anno per una o 2 settimane partais in viaggio per un festival di folklore nel mondo. E Scumacco che chi è nato da qua si è andato al Brasile per fare un festival di folklore a Nova Petropolis che si trova a Rio Grande do Sul
dont estate Garibaldi. Dont estate Garibaldi dont a batallat per la Repubblica do Brasil. E c'est Cumaco che si siamo ritrovati tutte proche d'una villa che si suona Garibaldi do Sul, donc l'honneur de Garibaldi. Pensi che lo web è un buon mezzo per parlare l'unisarte, perché il forum dell'OGC Nice e siamo pochi membri a parlare l'unisarte, come aveva un piccin topic, come dico, dont parler Nisarte. Ayura parler Nisarte, non? Oui, exactement, Ayura parler Nisarte. Donc, nous permettent juste de descrire, de parler, et c'est sûr qu'il fait des fautes, etc., qu'il y a aussi au niveau, mais nous permettent de dire, qu'il y a une faute, généralement, en Cumaco, nous permettent de mettre notre connaissance en relation. E è una buona causa per fare avanzare la lingua, perché per avere un buon livello di lingua. Es un charqué de vieja vida, tu y libre sin guapo a la pila, a fuerza de si balanza. A muscadeta che se va, ya che rivengono serve uguale, se vanto i bala dai fuori. La mia gran madre fa pariere, cura si cuncia me pepe, si planto da qui a l'esquina,